Paradiso, vi auguro una buonanotte da Villarosa, dall'area dello Zenzero. Spero che avete fatto un buon Santo Stefano e che voglio dire? Voglio dire che da Villarosa e Area dello Zenzero vi saluto a tutti e spero, diciamo, che sarà l'ultimo Natale Santo Stefano passarlo così, senza familiari, con pochi, diciamo familiari di qua e di là, ma si è andata avanti perché effettivamente dovevamo rispettare le normative. Io vi saluto veramente a tutto con tutto. Ciao Ivan, mi sto bevendo una bella tisana di zenzero e limone e augurando a tutti i miei paesani e compaesani siciliani italiani sparsi per il mondo che magari non sono potute venire qui a Villarosa, non sono potute venire dalla propria terra in Sicilia oppure in qualsiasi posto per magari farsi, diciamo, le feste. Però è bene così, pochi ma buoni e senza virus. Io vi auguro una buona notte e una buona serata. Che voglio dire? Voglio dire che ci duole il cuore perché effettivamente non si è un Natale come tutti gli anni dei quando io, diciamo, 52 anni, non ho visto un Natale così brutto. Brutto con niente parenti, pochi parenti, diciamo, massimo siamo stati 6, 7, quelli che magari possono, diciamo, riempire, diciamo, quelle della normativa. Purtroppo è così la vita. Ciao Gabriele Rigano, io salutiamo Gero Lamarca, saluto tutti gli emigranti, i miei cugini, i miei parenti, i miei zii e tutti quelli che mi hanno fatto gli auguri di Natale. Io spero che effettivamente che andiamo avanti. Io questa era una buonasera, una buonanotte che volevo dare. Dopo saluto tutto, diciamo, i gruppi e pagine di Zenzero e Limone, in senso che ormai il mio nome è questo, Zenzero. Ciao Rosi, buongiorno, Lucia Ferraro, ciao Lucia, Giuseppe Romano, dopo voglio salutare Giuseppe Balsamo, Anna dall'America, Giovanni Triolo, Giuseppe Russo e sua moglie, in sostanza Gaetana, suo marito, Salvatore, voglio salutare tutti gli amici che mi conoscono, Giuseppina Di Bella. Io saluto Lina, ciao Lina Biancucci che finalmente mi ha trovato su Facebook. Tante persone purtroppo non hanno ancora questo profilo, mi chiedono se io li ho cancellati. Io non ho cancellato a nessuno e che purtroppo il profilo, quello che avevo prima, è stato oscurato, ora c'è questo nuovo profilo. Che voglio dire? Voglio dire che effettivamente andiamo avanti, a me mi piacciono fare i video, fare vedere Villarosa, fare vedere la Sicilia a tutte le persone che sono fuori. E niente, che voglio... Allora io ciao Gaetano Balsamo, buonasera Lina, ciao Lina, ti è stato Alfredo Cannizzaro, ciao Alfredo, ciao Lilla Calasberna, un salutone veramente, grazie alla Cassaro, buone feste, Alfredo, ciao. Allora niente, questo è un Natale purtroppo che dovevo mantenere le distanze, è stato buono che così nessuno poteva venire, magari si poteva, magari come è successo l'estate che magari si è esagerata per quanto riguarda il virus e dopo è andata a finire peggio. Forse qualcosa stiamo migliorando e magari... Ciao Umberto Guarneri, il miglior cuoco che abbiamo a Villarosa e in Sicilia. Ciao Umberto, saluto a te e tutta la famiglia, un saluto da Villarosa e un bacione veramente a tutti e vi auguro veramente una buona notte, che io mi spircio questa buona tisana. Ciao Lucia, buonasera, grazie a tutti, dai, buonanotte a tutti, un bacione a tutti.